uno di quei cantanti che ha nominato prima la Pina durante l'intervista, e sono felice che l'abbia fatto perché lui veramente se lo merita. Una buona serata, una buona notte a Rosario Miraggio. Buona serata, ciao a tutti. Ciao Rosario. Ciao. Allora io sono Armando Sanchez, mi conosci, poi c'è anche Cristian Gambardella ed Antonio Daddio, direttore di Shui. Ah, quindi i miei grandi amici io conosco tutti e tre molto bene, quindi devo dire che avete fatto un ottimo trio. Grazie mille. Allora, questa sera ti spiego un po' il tema della trasmissione, si fa un processo un po' alla musica napoletana, si cerca di capire effettivamente la differenza tra il pop nap sound, quello attuale, e il mondo della musica neomelodica famosa dagli anni 90 in poi, il boom nel 2000 e poi questo calo improvviso fino a poi all'arrivo del pop nap sound con la rinascita di questa musica. Secondo Rosario Miraggio, giovanissimo esponente di questo settore, tu non solo canti in napoletano, canti anche in italiano, e c'è stata una collaborazione con Gigi D'Alessio che ti ha così decretato come artista nazionale, che pian pianino ti stai un po' lanciando anche nel settore nazionale. Secondo te, quanto ti manca il mondo neomelodico? Oppure, quanto è importante essere stati ed essere neomelodici? Allora, è molto importante. Io voglio prima precisare che comunque non faccio queste distinzioni pop, nap sound, neomelodico. Io faccio musica, quella che mi piace, e quindi non credo esistano delle definizioni così diciamo dettagliate, ma comunque devo dire che comunque il mondo neomelodico, come si dice spesso, è una cosa è molto importante ed è stato determinante nel mio caso. Io sono convintissimo che è un'ottima scuola. A volte la scuola, la cosa migliore è la pratica, non lo studio che si fa solo magari a scuola di canto, a scuola di piano o altro, ma la scuola vera è quella là che si fa diciamo sul campo di battaglia, la pratica che si fanno sulle varie cerimonie che si fanno nelle feste di piazza. Avere un bagaglio così importante è veramente una cosa molto buona, e noi abbiamo tanti esempi, e uno di questi diciamo c'è Gigi D'Alessio, che sappiamo bene che lui prima di arrivare dove è arrivato ha fatto tanta di quella gavetta, e sicuramente quello che ha fatto in precedenza adesso gli sta servendo molto. Allora, Armando prima diceva un nuovo giovane esponente della musica moderna attuale. Io ricordo sempre, lo dico sempre ogni volta che lo incontro a Rosario, ma lo ricordo piccolino a delle cerimonie che cantava anche lui, quindi insomma la sua esperienza, la sua gavetta soprattutto l'ha fatta, e sta in questo settore dell'ambiente musicale da veramente tanti e tanti anni. Allora gli volevo chiedere se ha visto col passare del tempo un cambiamento in positivo o in negativo, mi auguro in positivo, un cambiamento del mondo napoletano, del mondo delle fan, dei fan club e di tutto il settore che sta alle spalle della musica. Ma il cambiamento c'è stato sicuramente, comunque ci siamo evoluti sia nelle musiche sia negli arrangiamenti, e qualcosa anche nei testi, però giustamente da non sottovalutare le canzoni della Napoli passata. Comunque noi abbiamo anche esempi di cantanti degli anni 80-90 che hanno fatto delle bellissime canzoni e anche hanno avuto comunque la loro epoca importante. Il cambiamento c'è stato, però poi se è migliore o peggiore, questo poi lo decide la gente. Rosario, una domanda che facciamo a te, magari rispondi a nome di tutti i nuovi, le nuove leve, ormai battezzati anche così. Perché i cantanti nascondono di avere figli, di essere sposati, di essere fidanzati? Ma perché diciamo che le fan, quelle là, sarò molto sincero, le fan più piccole, le ragazzine più piccole sperano sempre che il loro cantante preferito magari un giorno possa diventare, che ne so,
vive con la speranza che possa diventare il suo fidanzato, o che ci può essere magari la speranza di una storia, perché no? Una storia, aiutiamoli a sognare, allora. Quindi un trucco di mercato, ecco. Ma sì, è inutile nasconderlo, E allora tu ce la sveli la verità? No, dai, no. Che cosa? Ho detto, tu ci sveli qualcosa di tuo, di tuo privato? Poi? Guarda, io della mia vita privata... No, basta così, basta così. Parlo molto poco, ma non per altro, per tante altre cose. Ma noi scherziamo, sei molto simpatico, lo sai, noi ogni tanto io e te pure scherziamo e mi faceva piacere così chiudere con una battuta. Ma figurati, per me è un piacere. Rosario, ti ringraziamo, grazie per essere intervenuto. Grazie a voi e buonanotte. Grazie. Buonanotte a tutti coloro che ascoltano questa splendida e bellissima radio, che io non lo nascondo, che è la mia radio preferita. Quindi... Bravo, grazie mille Rosario Miraggio, ciao. Ciao Rosario. Siamo quasi veramente alla chiusura. C'è da dire una cosa importante, questa sera non abbiamo parlato di fonature. No, assolutamente, ma anche perché ormai non se ne vedono più. L'ultima che c'era era quella di Raffaello, che adesso non ce l'ha più. Quindi... Vabbè, parlavo di fonature come dire di look, piuttosto che parlare di gola e di ulo. Lo fanno gli esperti nostri, che è meglio. A parte gli esperti, ma siamo andati un po' più sul concreto e sul serio, non ci siamo fermati all'aspetto esteriore. Anzi, perché è stato detto anche, non ricordo da chi, che abbiamo sentito il mondo stasera, c'è stato anche uno degli artisti che è stato intervistato, che ha parlato proprio, Franco Ricciardi, che ha parlato del look. Evidentemente il look deve essere messo da parte, ma ovviamente bisogna guardare molto di più l'aspetto artistico, bisogna guardare molto di più quello che si fa, la voce, la musica, studiare tanto, studiare, ma anche non soltanto, anche noi dobbiamo studiare, anch'io devo studiare. No, ancora. basta Sanchez. Anche Christian deve studiare. Adesso anche Antonio studia e fa studiare, quindi figuratevi. Gli esami non finiscono mai, no? Diceva qualcuno. Adesso andiamo a letto piuttosto che studiare, dobbiamo fare dei saluti e ringraziare gli amici che purtroppo per tempo, per imprevisti non sono riusciti ad intervenire, tra questi Gigio Rosa di Radio Marte, amico e collega. Dobbiamo ringraziare e salutare Mario Guida, Toni Colombo, Bruno Lanza, insomma purtroppo non siamo riusciti a far intervenire tutti questa sera per questioni di tempo, ma anche per motivi legati alla messa in onda delle telefonate. Perfetto, noi ringraziamo tutti per averci seguito e per aver scelto Radio Studio M. Grazie ad Antonio D'Addio, sempre benvenuto qui sulle nostre frequenze. Grazie a voi e speriamo di rincontrarci presto. Ma sicuramente. Salutiamo Ida Piccolo che ha curato la redazione, ci ha aiutato. Un saluto a Fabio Giamè per la post-produzione, a tutta la nostra radio. Buonanotte a tutti. Buonanotte, ciao ragazzi, a domani con Attenti a Noi 2 dalle ore 14. Ciao.